Amore, ti amo tantissimo, sei felice? Io sì, grazie di tutto e grazie per accettarmi così come sono. Ti amo amore, ci siamo sposati, non ci separeremo mai più. Non mi vien nessuna traccia. L'ultima volta che ho fatto un video ho fatto una figura di quelle proprio buone al matrimonio di Mike e Rosy. Ah, Mike e Rosy, mando un bacio, approfitto di questo messaggio per ringraziare tutti gli invitati, grazie per essere venuti, spero abbiate passato una buona serata, aspettatevi posto la sposa. Grazie a tutti, grazie di tutto e saluta Ciro, a stare qui insieme a voi. Ciao! Devo lasciare un messaggio a chi? Agli sposi. Cari sposi, ma no come pensi? Ma quando dobbiamo parlare? Cari sposi, quale luce? La verde? Fabi tesoro, non mi dire niente ma io non so nemmeno se posso cominciare a parlare, però figurati. Fabi, che dirti, mi sembra strano parlare tramite una telecamera... telecamera. Carò qui, stai carrasato, cosa fanno? Che mi c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Cari sposi, comunque vi auguriamo tutto il bene di questo mondo, dalla famiglia Sabiano Gabriele. Voi siete una coppia spettacolare, ci avete invitato in un posto magnifico, delle persone magnifiche, vi ringraziamo di questa bellissima serata e vi auguriamo tutto il bene di questo mondo. Un bacione, ciao! Questa la ferma Mosè. Però diciamo che dobbiamo un pochettino abituarci, ci abituiamo un pochettino come a parlare a telefono, e niente, vita mia, che cosa ti posso dire? Sei bellissima, alla fine siamo riusciti a realizzare il tuo sogno, ma anche il mio. E la cosa più bella è esserci arrivati insieme e soprattutto averti vista così contenta ha fatto felice anche me. Ti amo tanto, sei la mia vita e non ti preoccupare che questo non è l'ultimo messaggio che ti mando. Posso? Posso uscire? Già? Allora, ciao, sposi, come state altre belle? Ciao, auguri, auguri, siete bellissimi. Ragazzi, qua uno ce l'ho successo. Ciao, ciao, bella frase. Ciao Fabi, sei bellissima, tu hai venuto. Ti vogliamo molto di bene, siamo felici per te, stai facendo una bellissima festa, ti auguriamo tutto il bene del mondo, una vita lunga insieme a te, con tanti bambini, e che dire, tu sei bellissima e tutto il resto. Poi col tempo ne parleremo, ok? Un bacio. ti voglio bene, sei una ragazza semplice. Forza, famiglia, stai facendo una bellissima festa in chiesa. Eri semplicissima, bella, piaccomosso, non ti posso dire niente, io mi dico più. Ti voglio bene molto. Ciao Fabi, ciao Fabi, ciao Andrea. Ciao Andrea, ciao. Due, due? Ma possiamo? Va bene, va bene. Allora, Fabiana, ti vogliamo tanto bene, io ti ho visto crescere in una... Siamo cresciuti insieme, cara Fabi. Ti ho visto crescere in una 500, spero che monterai su una Ferrari per tutta la vita. Andando, andando veloce, velocemente, cara Fabi. Attivo confessionale. Ma così, già siamo a bordo. Andrea si è stato nominato. Andrea Fabiana. Del tuo cuo, via. Ragazzi, auguri sinceri dalla Sorrento Allegra. Mi raccomando, non sognatevi neanche lontanamente, non partecipare alle nostre serate. Brave, vi aspettiamo. Aguri! Ma sono un fatico da allora, io. Robbè, che vuoi dire a tu? Robbè, ma pensiamo a quello che vuoi dire? Che vuoi dire tu? Che vuoi dire tu? E poi qualcosa? Che vuoi dire? Che vuoi dire a questa poverina? Ci devono dire via! Non possiamo stare tre ore così! Pensa! Che vogliamo dire? È, è, è auguri. Sono auguri. Dici qualcosa Andrea? Tipo, gli animali, le cose Che dobbiamo dire che stiamo facendo le figuracce? Augurissimi di cuore anche per voi è arrivata questa giornata Dal tuo tacchino clocloclocloclocloc Fabiano, non pensare che stiamo facendo fare una grande figuracce Allora Allora, vogliamo fare gli auguri a queste maniche di spose Auguri che inizieranno una vita felice insieme Tanti figli maschi e femmine, auguri Salve, salve, è la principale Ciao, auguri Sei bellissima, pure la volta si parlano Chi parli? Dai Basta, prendatela Diavolo, stanotte è una notte lunga, non dormite proprio Vai sempre Una lana Vedo felice, vedo felice anche il tuo bel marito Ti abbraccio e ti voglio bene, auguri sposini Baci anche dai nostri mariti, età Ehi, ragazzi, ragazzi Allora, vi augurissimi Noi vi auguriamo tutto il bene di questo mondo Un abbraccio forte, forte Ma che vuoi dire a questa poverina? Ci devono dire via Non possiamo stare tre ore così Questo rosso veramente è molto bello Comunque con gratulazione Un bel matrimonio Ci siamo divertenti La cena è ottima Il beveraggio va altrettanto Però passiamo ad acqua Perché se no troppo vino Non potremmo tutta una rete Allora, Fabiano, Andrea E' arrivato il vostro momento E dovete essere felice di camminare insieme Ho fatto una bella festa Ma ti scusi, stasera con il tuo marito Non farei Stiamo divertendo Allora Ciao, zia Fabi Ciao, zia Andre Ciao, zia Fabi Auguri agli sposi Siete bellissimi, belli, bellissimi Allora, Natale Grazie, Fabi Ciao, zia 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 Fabi Ciao Fabi, ciao Andrea Ciao Fabi Mi sembra era strano Vedereci Vedere me e Franci qui A lasciarvi un messaggio Però sai com'è la vita Fabi Tu tra un po' di anni Mi stai andando anche con lì Non ti preoccupare Comunque Non resterei mai sicuro Perché mi rimanere tutte le domeniche Ciao, zia Fabi Ciao, zia Fabi Siamo io qui E vedi Che ti vogliamo dire una cosa Siamo felicissime Di condividere questa giornata Di amore Di felicità Con te Ed Andrea Ti vogliamo fare tanti auguri Soprattutto io voglio fare l'azionale radio Fabi Ti ho portato il tuo mic Guarda Ciao Fabi Diffidati capo Diffidati capo Diffidati capo Fabi Ciao Ciao Fabi Ciao Fabi Ciao Grazie Grazie di tutto Grazie di tutto Grazie di tutto Per questo cuore che ci hai dato Siamo onorate Siamo veramente onorate Felici e onorate Auguri per tutto Ciao Fabi Ciao Fabi Ciao Andrea E che dire Fabiana Siamo proprio insieme ad Andrea Ho una vita lunghissima Amate il segno Sei bellissima E Non c'è due Senza tre Il mio terzo messaggio Fabi Finalmente Te ne sei andata da casa Tranquilla Tranquilla Mi raccomando Fai la tua vita Si tranquilla Amati Don Andrea Amatevi All'infinito E per il resto Domenico Non ti aspetta a brazza Ti sentivo andare a scuola Ciao Ti auguri a tutte e due Ciao Cara sposa E caro sposa Forza Ragoli Auguri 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 E sei di migliori E il Napoli vince lo scudente Tesoro Vi auguro tanto amore Tanta felicità E gioia Ehi fratellino E' passato del tempo Da quando nascesti Era un po' bruttina Io piansi Per un paio di due Anche oggi Ci puoi piangere Emozionata Però dai Con Fabiana Hai trovato la tua vita Fabiana Ti raccomando Fa che non si avverino Le parole Del sacerdote Noi una volta eravamo le tre femmine Due Adesso Non più Noi ci mettiamo da parte E ti auguriamo tanta tanta felicità Ciao E così qua E allora Sposi Noi brindiamo Alla vostra saluta Salute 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 Cicci Salute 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 i figli maschi Tanti auguri Salute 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 Sì, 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 sì. Un lavoro grande a Veronica, grande figura di cacca, ciao! Buonasera, oggi è un giorno importante anche per me, perché stranamente si sposa il mio amico di infanzia e quindi segna una data importante nella mia vita, perché è quasi un riferimento, alla fine, cioè il prossimo sarà tra un po', forse tra 4, 5, 16 anni, forse mi devo muore anche io. Il mio messaggio va a Fabiana, Fabiana hai reso il ragazzo più buono del mondo, e che ti devo dire niente, te lo affido. Andrea un abbraccione che è stato per me, io lo considero un fratello, e un abbraccione a te Andrea, tanti auguri e davvero i più grandi auguri che posso fare è essere felici e di amarvi per sempre. Sono rientrato un attimo, ragazzi mi raccomando ci ho messo la firma, me l'ho dimenticato, cioè... A domenica, ciao! Sono onorato di essere stato testimone di questa bella cerimonia e vi auguro tutto pure quello che ho avuto io, una bella famiglia e tanta auguri. Tanti auguri per il tuo matrimonio, ti voglio tanto tanto bene, tanta felicità, un bacio forte e forte, ci vediamo. Tanti, tanti? Tanti auguri. Fabiana mi piace molto, è bellissimo il tuo matrimonio, ti mando tanti baci da parte di mia mamma. e dal babbo anche. E dal babbo. E un bacione glielo mandi? Ti mando anche un bacione. E mandaglielo però. Vieni qua. Fabiana, ti facciamo vedere questa palma. Non è la torre di Pisa, ma Pisa non è la torre di Pisa, però è bella, secolare. Vieni Serena. Auguri Fabiana. Italia 1! Tanti auguri da te, tanti auguri Fabiana, tanti auguri da Tango, tanti auguri per te. Fabi, ciao, volevamo farti un saluto, io e Valentino e Martino, e augurarti tanta felicità per il tuo matrimonio e per la sua nuova vita. Quale si vergogna? Chi c'è? Butti un bacino a Fabiana? Eh? Butti? Butti? Qui c'è Marti. Anche lui ti può salutare. Tanti auguri! E buon viaggio e buon divertimento. Ehi, buon viaggio. E' forza azzurri, la guria della guria, la guria della guria, non vi deve fare gol. Non c'è partida, non c'è partida, non c'è partida, non c'è partida, non c'è partida. E si può stare a me, ma fa la guria, ma fa la guria, ma fa la guria. E' un po' tantissimo, è una vita di spettacolo. Auguri, papiata! Auguri! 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 Auguri, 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 a tutti, papiata! Sono sempre a te, farming archeologico, a tassù di qualche. Era ilولire. La festa è quasi giunta al termine. Grazie a tutti. Scusa, Andri, vai. Abbiamo visto che vi siete divertiti tutti, spero abbiate gradito il cibo, la bella serata, il panorama e tutto. Noi vi ringraziamo ancora, un bacio e alla prossima occasione. Buonasera, grazie a tutti, ciao. Grazie a tutti, ai fotografi, al parrucchiere, ai camerieri, al metro, alla parrucchiera personale, a tutti, grazie. Ciao.